un conto è il mito, un conto è l'artista. Non esistono gli artisti. Se vedessi David Lynch, probabilmente se riuscissi a entrare in confidenza con lui, potrei dirgli sei uno stronzo perché sei un cazzo di genio, e a quel punto mi sarebbe già sceso. Se tu caghi con una persona, non è più quella roba lì. Benvenuti in questa nuova puntata di Behind the Video. L'ospite di oggi è Carlo Tombola. Carlo, grazie di essere qua. So che non ti piacciono le etichette. Riesci a raccontarci un pochino perché non ti piacciono le etichette e un po' di cronistoria tua? Allora, per la cronistoria ci vuole tutta la giornata. Perché non mi piacciono le etichette, non lo so, non mi sono mai piaciute ed non è, come ti dicevo prima, fuori onda, non è un fatto snob. Riguarda un po' la necessità di provare sempre tante cose e di non volersi mai fermare su qualcosa di specifico. Però è tutto giusto quello che hai detto, cioè è inutile fare finta che. Attualmente, la parte scrittore, che purtroppo è una cosa che non mi appartiene, anche se preferirei che fosse la mia vera etichetta, perché io se devo pensare a me, nacqui come storyteller, nel senso che io già da piccolo alle elementari volevo fare lo scrittore, volevo scrivere romanzi. Adesso insegno. Già da piccolo avevo le idee molto confuse, sicuramente non avevo voglia di fare un cazzo, abbiamo detto che si possono dire parolacce. Confermo. E non ho mai smesso di non avere voglia di fare un cazzo. Ho sbagliato le superiori, nel senso che ho fatto un istituto tecnico, sono diplomato ragioniere con quasi il minimo dei voti. Mi interessavo già al video. L'altra mia grande passione, oltre a raccontare storie, è sempre stata la musica, quindi la possibilità di mettere il suono insieme all'immagine e allo scrivere le storie, perché appunto una delle cose che mi ha sempre caratterizzato è la volontà di scrivere. Pensa che per assurdo io nel percorso che ho fatto nei videoclip facevo quasi più la direzione artistica. Ho intitolato il mio libro Il paradosso dei videoclip, perché è un paradosso pensare di scrivere sceneggiature per videoclip. Sembra una presa per il culo, che cazzo stiamo dicendo. Non ci sono storie adesso, più che mai non ci sono le storie nei videoclip. Al tempo io scrivevo storie per i videoclip, e la cosa che mi piaceva tantissimo era il fatto di avere uno stimolo sonoro, riuscire in qualche modo a prendere ispirazione dalla musica, dalle parole. Insomma, poi appunto sono tutte cose che ho sviluppato anche nel libro, proprio perché era il modo in cui ho sempre amato lavorare. Quindi la cosa buffa è che non sapevo cosa volevo diventare. Volevo fare Piero Angela, è sempre stato il mio mito, girare il mondo per fare documentari. Il documentario è stato il mio primo amore. Io passavo i pomeriggi guardando il mondo di Quark e ho pensato che potesse essere la mia strada. Dopo essermi perso un attimino a economia e commercio perché stavo seguendo la mia ragazza di allora, ho affrontato mia madre e ho detto: mamma, scusami, ho già buttato 5 anni della mia vita nel cesso facendo ragioneria, ho buttato via 6 mesi, ho rischiato di partire militare, sono riuscito a fare un esame a economia e commercio che è storia economica, ho preso 18 anche qua, faccio cagare, io non posso pensare della mia vita che farò schifo per sempre, devo fare qualcosa che mi piace, voglio iscrivermi a lettere. Sono arrivato a lettere e ero in paradiso, perché insomma andavo a lezione. Allora ho smesso di fare geografia molto presto perché facevamo i documentari con le diapositive, e mi sono trasferito a cinema, dove c'erano questi due grandissimi docenti che sono Giampiero Brunetta e Tinazzi, che ho frequentato con grande amore e passione. Cioè l'idea appunto di andare alle 10 della mattina in aula per vedere dei film, ho detto: ragazzi, ma, cioè, dove eravate nascosti? Perché non me l'avete mai detto prima che si poteva studiare anche facendo queste cose? Poi storia dell'arte, estetica, filosofia, ho detto: ma io che ho fatto ragioneria, cioè quelle erano le cose che mi piacevano per curiosità. Nel momento in cui mi hanno obbligato a studiarle, non nascondo, ed è una cosa, l'unica cosa di cui oggi mi vanterò è che alla fine, nonostante i miei professori avessero sempre una pessima idea di me, perché nella nel famoso commento che scrivono quando ti diplomi c'era scritto: se ne consiglia vivamente l'inserimento nel mondo del lavoro, cioè sei una capra, sei un coglione, non puoi studiare nella vita, perché il problema è che non avevo mai studiato le cose che mi piacevano. E quindi io ho dimostrato con grandissima fatica, perché da ragioniere mi ricordo che quando sono andato al latino zero, che sono riuscito a non fare latino, e il professore disse: se venite da un istituto tecnico mettetevela via, voi non passerete mai questo esame. In effetti non l'ho mai passato, però eravamo in qualche modo come dire ghettizzati, nel senso
eravamo trattati come dei deficienti, no? Sei quella cosa lì e per tutta la vita hai questa etichetta, per quello che odio le etichette. Io odio le etichette perché non me ne sono mai cucita addosso nessuna e non le voglio cucire addosso, io non me la sento anche ai miei figli quando hanno dato i consigli di una scuola da fare dopo, ho detto ma chi cazzo sei alle superiori che non sai neanche che cosa vuoi fare oggi per orientare un ragazzo in quello che potrebbe essere il suo futuro. È molto pericoloso. Infatti, sul discorso del professore, del docente, ho molto da recriminare al ruolo del professore, al ruolo della scuola che è in Italia, nel nostro paese in generale. Però tendenzialmente, tornando allo studente, perché sono ancora studente, studiare cinema per me è stato veramente la svolta. E ho cominciato a lavorare appunto con l'assistente di uno dei due professori, che in realtà non era il mio professore perché io avevo scelto Tinazzi, che faceva cinema come estetica, mentre Brunetta faceva cinema come storia. E al tempo per me il cinema era ancora estetica, per me il cinema era ancora arte, era ancora quella cosa che permette di esprimersi in maniera artistica, e l'ho capito dopo che in realtà il cinema è storia. E l'assistente di Giampiero era questo Mirko Melanco, che per me è stato un incontro importante, che ci ha portato a fare dei laboratori di videoscrittura. Quando ci ha portato a intervistare Rigoni Stern, Ermanno Olmi, ad Asiago per fare un documentario sui luoghi della Grande Guerra, insomma io mi sono trovato veramente a casa. E lui era l'intellettuale, lui Mirko era quello che riusciva a mettere insieme la squadra e l'ha sempre detto, mi ha sempre e mi ha insegnato una cosa molto importante, che è il valore del gruppo. E quindi questa cosa mi è rimasta molto, l'importanza del gruppo e il valore che un docente può dare alle persone. Cioè lui ha creduto in me e io continuo a credere nei miei studenti. Prima parlavamo delle cose, io adesso che sono arrivato, una parola grossa, che sono arrivato in cattedra, almeno quello è un punto d'arrivo, continuo a fare una didattica orizzontale, non verticale, nel senso che la cosa che mi piace dell'Accademia di Belle Arti è che io imparo tutti i giorni. Mi affido alle competenze che io non ho, cioè il fatto di poter conoscere qualcuno che ne sa più di te. Cioè Massimiliano era un mio studente, al tempo si interessava alla ripresa a 360 gradi, io volevo fare un videoclip sperimentale perché appunto dopo aver fatto il mainstream, perché ho fatto più di 300 produzioni con tutti, da Laura Pausini, Biagio Antonacci, Cremonini, Luna Pop, Celentano, insomma chi più ne ha più ne metta. Quando ho cominciato a insegnare ho cominciato ad avere, mi sono allontanato dal mondo mainstream della musica pop, che c'è da dire che non era musica che amavo moltissimo, però è stato un esperimento importantissimo, perché mettersi in gioco per scrivere sempre storie diverse su canzoni che al 99% parlavano d'amore, cazzo, era veramente molto complicato. E quindi ho accettato la sfida perché mi piace raccontare storie, tornando a chiudere il cerchio. Ho cominciato a lavorare in radio, ho fatto un programma, a collaborare con Radio Sherwood, ho fatto un programma di cinema con Radio Sherwood, dove parlavo appunto di film, delle cose che mi piacevano, e appunto andando in trasferta al Festival di Venezia, dove ero già stato diverse volte con gli accrediti culturali che mi dava l'università per andare a vedere i film, anche lì, madonna che figata, 8-10 film. Ho incontrato questi miei compagni dell'università, una è diventata una famosa VJ che adesso lavora in radio, si chiamava Francesca Cheyenne, Francesca Roveda, e mi hanno detto che stavano cercando persone da assumere in televisione a Verona, a Match Music, che era appunto questa televisione musicale, e servirono montaggisti. E ho detto vabbè, ok, sai che c'è, non sto facendo un cazzo, sono fuori corso, mia madre mi sta pagando l'università e soprattutto perché io non lavoravo, perché appunto la radio non era una cosa pagata, era una militanza, noi facevamo queste cose solo ed esclusivamente per impegno politico e sociale. E al che ho detto ma sì dai, vengo a fare sto colloquio. Al colloquio naturalmente ero avanti anni luce a chiunque, perché tutti gli altri erano i butei, anche il grande regista che mi ha accolto, mi ha fatto il colloquio, che è Gaetano Morbioli,
che è il regista con il quale ho fatto tutte le mie produzioni video, non aveva studiato cinema minimamente, lui aveva imparato a fare video durante il servizio militare e poi era diventato un fenomeno. Gaetano è sicuramente un fenomeno pazzesco, un fenomeno naturale, un talento che io non ho mai trovato, soprattutto nel montaggio, visto che parlavamo di montaggio, che secondo me è una delle chiavi importanti del video. Bravissimo in regia, cioè, Gaetano era una grandissima testa di cazzo, perché io scrivevo le storie e lui arrivava sul set il giorno delle riprese, non aveva letto lo storyboard, non sapeva un cazzo, io lo briefavo così mentre eravamo in macchina, mentre lui sonnecchiava, gli dicevo cosa dovevamo fare, arrivava lì, mi cambiava tutto, ma tanto lo sapevamo, cioè io lavoravo per portare a casa il lavoro e lui lavorava, cioè lui girava perché non aveva bisogno di me, qualche volta ha avuto bisogno. Questo è un famoso video dei Subsonica che abbiamo girato ed è stato molto importante per noi perché ci ha un po' permesso di sdoganare un po' il nostro progetto di produzione dei videoclip, sul quale c'è una bellissima collaborazione tra me e lui. È un'idea che ha avuto lui, questa è nuova ossessione di Subsonica, per lui la nuova ossessione non era una storia d'amore, ma era un qualcosa di legato alla televisione, perché abbiamo plagiato Come to Daddy di Aphex Twin, girato da Chris Cunningham. La maggior parte dei videoclip che abbiamo girato io e Gaetano, che ha girato Gaetano sulla mia scrittura, erano dei plagi di videoclip famosi, infatti abbiamo copiato la qualunque. Cioè lui mi dava un input e io lì lavoravo. La cosa bella è che lui era una carta assorbente, lui guardava una cosa e la voleva rifare, come cazzo ci riuscisse, io non l'ho mai capito perché era veramente avanti anni luce. E io lo aiutavo a metterla in parole, io ero veramente il venditore, io a quel tempo ero veramente un venditore, anche se non ho mai venduto me stesso, infatti non so vendermi, però al tempo riuscivo a vendere le storie, ho venduto delle cose degli artisti che insomma alle volte mi chiedo come cazzo ho fatto. C'è un videoclip che abbiamo fatto per Gigi D'Alessio, veramente pazzesco, su una cosa molto complicata, perché lui voleva fare un videoclip col taglio di pubblicità Progresso ed era veramente molto molto complicato. Il pezzo non era male, devo dire, io mi divertivo come un pazzo, cioè poi conoscere questi personaggi per me è stata un'esperienza straordinaria. Ho conosciuto Celentano, che è stato un personaggio difficile, poi Laura Pausini, meravigliosa, cioè io Laura non l'avevo mai ascoltata, mai, giuro, cioè sapevo tutte le sue canzoni perché chi non ascolta Laura, però quando l'ho sentita cantare mi è venuta la pelle d'oca, veramente, ho detto cazzo, questa è un'artista assurda, ma in tutti c'è qualcosa di buono, anche in quelli che non avevo mai stimato musicalmente. Ho scoperto delle cose pazzesche, sono entrato molto in empatia con Cremonini, onestamente. La prima volta che ho ascoltato 50 Special io ho letteralmente detto questa canzone fa cacare e non avrà mai successo, io letteralmente ho detto così a Gaetano mi ha guardato come sempre, camera caritatis, ha detto tu non capisci un cazzo, ho detto no guarda, io ho sempre avuto dei generi musicali molto diversi e per fortuna che non sono un talent scout. A posteriori veramente no, mi sono rifiutato di girare 50 Special, dovevo girarlo io il videoclip, perché non ci trovavo niente, la trovavo una canzone troppo didascalica. Una delle cose difficili che appunto ho cercato di spiegare in questo libro è la difficoltà di raccontare certe canzoni, cioè Il pescatore di De André o che ne so io, Questo piccolo grande amore, sono canzoni cinematografiche che raccontano una storia e secondo me 50 Special, ma quanto è bello andare in giro con la Vespa sotto il piede, cioè sono canzoni che non puoi raccontare se non o con una performance o attraverso la canzone stessa, per essere didascalici. Uno dei peggiori videoclip della storia è Fotoromanza di Michelangelo Antonioni ed è veramente talmente kitsch che è un capolavoro, perché è di una bruttezza sconvolgente ed è uno dei motivi per cui un regista cerca di spostarsi dall'essere didascalico, perché è stucchevole una canzone che illustra il testo. Cesare Cremonini è veramente
Si merita tutto il successo che ha avuto, bravissimo lui e il suo manager, hanno scritto quasi sempre loro le storie, io con loro ho lavorato pochissimo a livello di storytelling, sempre su loro in beccata, dopo noi abbiamo aggiunto il nostro, siamo riusciti a fare un po' la differenza, però è fatto per il palco, veramente una persona che ce l'ha nel sangue. Come Laura è stata una persona che mi ha sconvolto per la qualità tecnica, per la qualità vocale, Cesare per il carisma, un trascinatore. Mi ricordo che siamo andati fuori dal suo liceo forse per cercare comparse per 50 Special, lui non era conosciuto da nessuno e lui fermava le ragazze, cioè eravamo lì come due maniaci sessuali davanti alla scuola, vieni a fare una parte, no ma che cazzo sei, fai, e lui diceva te ne pentirai perché io diventerò famoso. Ma che cazzo Cesare, ma che cazzo stiamo a dire, cosa stiamo facendo? E invece, cazzo, è stato un personaggio che è stato straordinario conoscere, come tutti gli altri. Io di nessuno mi pento. Sono diventato grande amico suo, sono diventato grande amico, insomma. Amico è una parola grossa, cioè è una persona che ho imparato a stimare, esattamente come Frankie High Energy, grande. L'ultimo videoclip che ho fatto, giusto per chiudere una parentesi enorme della mia vita, è stato Dimmi tu per Frankie High Energy, dove ho fatto la direzione artistica in maniera proprio molto puntuale, la regia sempre di Gaetano, come per 50 Special, ed è stato forse uno dei punti più alti della mia collaborazione con Gaetano, perché è stato un video bellissimo, sempre straordinario Gaetano. Frankie è una persona anche lui squisita, meravigliosa, è stato anche un regista, anche con Max Pezzali. C'era Pierpaolo Peroni che era il suo manager che lo aiutava molto anche nella scrittura. Io con Max ho sempre seguito le loro indicazioni, quindi con tanti artisti abbiamo seguito quelle che erano le loro idee, io le ho solo riposizionate. Con altri invece, come in questo video dei Subsonica, che non abbiamo mai incontrato, io e Gaetano non abbiamo mai incontrato i Subsonica, una storia un po' strana quella del videoclip, però siamo riusciti a fare uno dei video secondo me più memorabili appunto del nostro percorso insieme. Poi lui ne ha fatti tanti altri, poi lui... È una storia di alti e bassi, di trovare la strada, di cercare una strada tuttora. Quindi mi piace questa modalità di provare, no? Di stare in quel flusso lì. Alti e bassi non lo so. Bassi, allora, l'unica cosa che sono contento di aver raggiunto è un equilibrio rispetto all'ansia che mi ha sempre in qualche modo caratterizzato. Io sono sempre stata una persona molto ansiogena e la produzione è una cosa d'ansia, proprio hai un'ansia tecnica, hai un'ansia artistica. E la didattica non è una cosa che mi dà ansia, anzi, mi centra molto e soprattutto mi permette di avere il controllo. Anche se adesso ho il beige, finalmente, timbro il cartellino quando vado a scuola, però io ho sempre odiato gli orari di lavoro. Tutte le cose che ho fatto con un orario di lavoro sono durate molto poco. Un'altra cosa, giusto perché non chiudo mai, perché facevo video? Allora, io facevo video perché avevo bisogno di esprimermi, non avevo bisogno di fare qualcosa, di dire, e fare video era più facile che scrivere un romanzo. Era più complesso che fare una fotografia, perché fare una fotografia non raccontava abbastanza, quindi volevo fare cortometraggi perché mi permetteva di fare cose brevi. E questo ci ricollega poi con TikTok. E quasi tutti i cortometraggi che ho scritto li ho scritti perché volevo sedurre una donna. Io ho fatto una trilogia. Reale, nel senso Certo, certo. C'era una motivazione predatoria. Il primo, ero follemente innamorato di una mia vicina di casa, Elizabeth, e ho fatto appunto questo numero 3 dove lei era la protagonista, questo appunto, non so se è presente Jules e Jim, no? Che è questa threesome, no? Dove ci sono questi due amici che si innamorano della stessa donna, la donna era questa Elizabeth. Non è successo niente con Elizabeth, non è mai successo niente perché io scrivevo le cose per sedurre le donne, ma non è mai successo niente, quindi a scanso di equivoci. E quindi avevo bisogno, questa roba in realtà l'avevo fatta durante le lezioni, le ore di lezione, mentre guardavo il cinema della Nouvelle Vague, e infatti numero 3, che è questo primo lavoro, è molto legato è una specie di cover di Jules e Jim di Truffaut, e però non aveva la musica originale. Allora con Elizabeth non è successo niente, poi mi prendo per un'altra bellissima ragazza
ho cominciato a lavorare questa volta su un testo che ho scritto in una notte, perché l'ho conosciuta questa ragazza e al tempo non c'erano i social, anche questo ci vorrebbe un'ora per raccontarlo, ma vabbè, insomma mi è capitata davanti, al che l'ho visto, ho detto cazzo, tu non lo sai ma io ho scritto un film per te. Non era vero, non avevo scritto niente. Lei mi guarda che tra l'altro era con un amico che poi è diventato suo marito, e questo mi guarda come se fosse un pazzo, dice ma cosa stai dicendo? Io ho scritto questa cosa perché io ho sempre avuto sta cosa della musa, no? Il mito della musa ispiratrice. Però ho scritto questo cortometraggio in una notte e su questo monologo ho fatto scrivere le musiche a Damiano Agosti, appunto, che ha scritto delle musiche straordinarie. Infatti noi abbiamo vinto 2 premi, ho vinto come miglior cortometraggio e come miglior colonna sonora originale, e mi rende molto più orgoglioso la miglior colonna sonora originale, che non ho scritto io ovviamente, perché è stata l'esperienza più, come dire, completa di cinema che ho fatto, perché era esattamente al di là del fatto di scriverlo per la musa, insomma, la parte di scrittura l'avevo fatta, quindi questo monologo che poi ho recitato come un cane io, perché appunto nessuno avrebbe potuto interpretare me stesso, perché tutto quello che faccio è tutto autobiografico, tutto. E quindi quella è stata un'esperienza finalmente completa. Finalmente ho avuto la possibilità di lavorare in pienissima libertà, perché il cortometraggio non hai i soldi da spendere, non hai un produttore, non hai... È per quello che ti dico che non mi piacciono le etichette, perché un'etichetta significa timbrare un cartellino, avere qualcuno a cui rendere conto. Grazie Carlo di aver condiviso anche questi aspetti, no? Mi piace molto la parte umana e vera a volte di perché scrivevo, perché facevo queste cose, qual era la spinta che mi portava. E uno di questi era La seduzione. la seduzione. È interessantissimo questa cosa. Ti fermo. Vai. La seduzione è molto importante anche per il discorso della didattica. In realtà io non mi accontento di insegnare, ma instauro una specie di rapporto di seduzione con i miei studenti, nel senso che il docente, quando abbiamo parlato prima dei cattivi professori, ce ne sono stati tantissimi, io ne ho avuti di straordinari. Guarda, io sulla mia università anche i più stronzi sono stati straordinari, sono stati dei veri maestri. Però una cosa che ho imparato è che devi sedurre per essere un bravo professore, sedurre nel senso di affascinare le persone alla tua materia. Allora, ho parlato di storytelling non a caso, perché una delle cose che mi avevano chiesto anni fa era proprio di fare un contributo sullo storytelling. Non mi piace la parola storytelling, però tiene conto dell'effetto empatico. L'empatia che si crea è un fatto di seduzione, cioè se io riesco ad avere empatia con i miei ragazzi li riesco ad interessare, e io non riesco a essere seducente quando spiego un software. Prima parlavamo, no, della Parlavamo di questo, sì. bruttezza di insegnare un programma che può essere Premiere, DaVinci o CapCut, giusto per fare un po' di product placement. Però non sono seduttivo, divento noioso. Invece quando faccio lezioni, questa cosa che sto facendo con te, che è storytelling, perché io sto raccontando me stesso, la faccio anche mentre insegno, ed è per quello che io quando scrivevo i videoclip mettevo dentro una parte di me, anche se non era reale. Insomma, per scrivere Non c'è vita da buttare di Gigi D'Alessio, cioè non è che ci fosse di me tanto, però c'era di me l'esperienza del luogo che poi è diventato la location, c'era di me l'esperienza delle persone che poi sono diventate le comparse, quindi questa cosa c'è sempre stata e c'è anche nella didattica. Tu puoi essere un bravo professore quando instauri un rapporto di empatia, e l'empatia è una forma di seduzione. Insomma, so che sembra strano detto così, però secondo me un professore dovrebbe essere in grado di trasmettere, e quando non trasmette più deve cambiare lavoro. E infatti per quello che non so se lo farò per sempre, per ora sono ancora in grado di trasmettere. Poi se seduco non lo so, dovrebbe dircelo Massimiliano o qualcun altro che ha avuto modo di lavorare con me, perché alla fine una delle cose importanti è anche la restituzione. Cioè io quando, come ti dicevo prima, avendo capito l'importanza del gruppo, perché il mondo del cinema non è un mondo solitario, io sono un solitario, essere uno stronzo che vuole imporre la sua visione, però io sono una persona non modesta, perché non sono una persona modesta, forse sono anche presuntuoso, ma non mi piace niente di quello che faccio. Io sono una persona assolutamente ingenerosa verso se stessa, cioè io odio tutto quello che ho fatto, non c'è niente di cui mi vanto,
Però so quanto le persone che hanno collaborato con me sono state determinanti. Quindi la mia stronzaggine, io voglio essere libero perché voglio continuare ad essere stronzo, voglio continuare a fare le mie cose, ma le devo fare con qualcuno e ho imparato, parlavamo della didattica orizzontale, che nei miei dintorni ci sono persone che hanno il valore aggiunto che io non posso avere, no? E quindi ho coinvolto gli studenti, come ho coinvolto Massimiliano per questo progetto a 360, ho coinvolto tante altre persone che avevano dei talenti. Una cosa molto bella che ho fatto a Milano è stato un videoclip dove ho portato quasi 30 persone della mia classe sul set. Davide è stato il mio direttore della fotografia. Davide era un mio studente che adesso è diventato anche un filmmaker. Anche lui, guardando il lavoro che abbiamo fatto, adesso mi dice: Ma era una porcheria. Però, cazzo, era avanti anni luce rispetto a quello che sapevo fare io. Io che insegnavo a lui montaggio, cioè, ti rendi conto? E altri miei studenti mi hanno aiutato a fare i fonici, facendo i fonici sui set, perché insomma io è una cosa che la fonica non conosco, cioè è una roba che appunto ho bisogno di completare attraverso altre persone, come abbiamo parlato di musica, anche il suono, le voci, cioè sono delle cose che non so registrare e mi rendo conto di quanto siano importanti su un set e soprattutto su un meccanismo che non è completo se non attraverso altre esperienze. E poi tanti ragazzi che mi hanno fatto da assistenti e da seconda macchina, in alcuni casi ad alcuni studenti ho addirittura accreditato la regia di videoclip, perché nel momento in cui, vabbè, io ho fatto tantissimi videoclip con gruppi molto importanti, poi ho cominciato a collaborare con degli studenti che hanno fatto le riprese con me, però mi sono accorto che alcuni di loro avevano fatto più che le riprese con me e quindi devo dire che è stato doveroso attribuirgli la regia e quindi loro alla fine hanno finito magari il loro percorso didattico trovandosi con dei videoclip fatti grazie alla collaborazione che hanno fatto con me. Quindi per me questa cosa è molto importante, cioè saper riconoscere il valore delle persone. Poi alla fine, cioè, dove andiamo? Cioè, possiamo fare tutto, ma su queste cose qua secondo me bisogna sapere anche riconoscere l'importanza del lavoro degli altri e questa cosa per fortuna dopo un po' l'ho imparata, pur rimanendo uno stronzo, perché anche mia figlia mi prende sempre per il culo perché dice: papà, io ti dico le cose, tu mi dici sempre di no, poi le fai. Perché io ascolto, dico di no, perché no, e dopo le faccio. Mi piace molto il riconoscimento del valore, perché soprattutto da professore mi rendo conto che alle volte è molto difficile riconoscere il valore degli altri, soprattutto se chi hai davanti è più bravo di te. Molto difficile, perché entra un ego, entra il fatto di guarda che il professore sono io, ma sto parlando di un dialogo mentale, più che un dialogo vero con gli altri. Quindi come riesci a essere nello stesso momento, Carlo, uno stronzo e riconoscere il valore degli altri? Perché le due cose nella mia testa sono molto antitetiche. Sono stronzo perché dico alle persone che non capiscono il valore che hanno. Una delle cose che mi manda ai matti con i miei studenti, che è una delle cose di cui parlavamo prima, è che alle volte non si rendono conto di come buttano il tempo. Che vengono a scuola, pagano per venire a scuola e non si rendono conto che quel tempo lo dovrebbero investire ad ascoltarti, perché possono imparare qualche cosa che magari hanno la presunzione di conoscere già. E a me la presunzione, guarda, adesso più andiamo avanti e più mi trovo davanti a persone imparate. Non è sempre così, però devo ammettere che negli anni le cose si sono evolute in una maniera pazzesca, cioè le cose che fanno i miei ragazzi adesso, come dire, abbiamo appena finito il corso, no, di ripresa e montaggio a Venezia, abbiamo fatto la notte degli Oscar, cioè la chiusura dei corsi dove i ragazzi che lavoravano in gruppi hanno presentato i cortometraggi che hanno fatto durante il corso e devo dire, cazzo, che cioè, adesso magari non erano tutti straordinari, però con l'arrivo delle macchine fotografiche che hanno in qualche modo messo per fortuna in cantina i vari
Betacam che usavamo noi, o i VHS-C, Video 8, Mini DV, quelle macchine inutilizzabili che adesso tornano di moda per fare l'effetto vintage. Riconosco l'evoluzione della specie, cioè la specie si è evoluta un po' come in altezza, no? In capacità tecnica io a 20 anni non sapevo fare quello che sanno fare i ragazzi, cioè sarei uno stronzo a non ammetterlo, cioè io alla loro età non ero così bravo e quindi questo non faccio fatica a riconoscerlo. Adesso a loro chiedo di riconoscere l'esperienza, perché la loro capacità tecnica non è niente se non è accompagnata da una capacità creativa. Allora, una cosa che io so fare meglio di tanti è scrivere. È l'unico talento che faccio mio. Nulla di quello che io scrivo sarà pubblicato, sarà pubblicabile, però io come scrivo, come mi amo quando scrivo, anche se devo dire che leggo tantissimo e allora, una delle persone che odio di più al mondo è Giancarlo Marinelli, che adesso è direttore artistico del Teatro Olimpico di Vicenza, quindi un personaggio importante che ho conosciuto. Lo odio perché è un dio quando scrive. Io ho letto il suo primo libro uscendo da un'esperienza che era quella di lettura di Tondelli e di tutti i suoi vari degli autori che ha scoperto, e una cosa che io ho sempre invidiato a Giancarlo è la sua capacità pazzesca di scrivere. Quando l'ho conosciuto ho detto: tu sei stronzo, io ti odio perché sei la persona che sei uno dei pochi che invidio. Io non invidio nessuno, non invidio i grandi registi che amo, io li amo ma non invidio. L'invidia non è un sentimento che provo tranne che per Giancarlo Marinelli. Giancarlo è veramente una persona che mi ha dimostrato che si può essere più bravi a scrivere. E quindi in quella cosa lì mi ha messo molto in discussione, però l'ho conosciuto, è un personaggio straordinario anche lui. Questa cosa è interessante. Un'altra cosa che ti chiedo è proprio sulla scrittura. Tornando un po' ai videoclip, quando devi scrivere proprio un videoclip, che sia quindi il meno didascalico possibile, che trovare l'idea da poter inserire all'interno di quella tipologia di musica, di quel contesto, di quell'autore, da dove parti? Com'è che strutturi una scrittura per un videoclip? Ci ho scritto un libro. No, allora è molto molto complessa come domanda, nel senso che ci sono tanti percorsi. Allora, innanzitutto il videoclip adesso è cambiato molto perché è poco scritto, è poco raccontato, è molto visivo, è molto di situazione, molto di location, molto di immagine. A me è sempre piaciuto scrivere e mi ricordo che ho fatto delle litigate furibonde con Gaetano, perché Gaetano continuava a dire: cazzo, tu scrivi troppo, un videoclip ha un linguaggio diverso, e ho fatto fatica ad entrarci. Ho fatto molta fatica. Poi alla fine i fatti parlano, perché insomma tante cose che appunto ho contribuito a scrivere adesso sono diventate dei classici. Però siamo partiti da cose molto diverse. Allora, come accennavo prima, il videoclip in sé contiene già tante storie, contiene dei riferimenti di genere. Ogni genere musicale ha delle reference sulle quali tu ti basi, cioè se tu parli di rock, se parli di dark, se parli di pop, parli già di universi di riferimento. Poi hai un artista che ha un pubblico, un target di riferimento. Poi hai una canzone che quindi racconta una storia, per quanto sia strana, trasversale, già vista, già detta, è comunque una storia. E poi hai un fatto emotivo, che è quello della musica, come ti dicevo, che per me è fondamentale. Cioè, E Video Killer Radio Star è il primo videoclip andato in onda su MTV. Io ho sempre sostenuto che la musica, che visualizzare la musica fosse un grandissimo delitto, perché io all'inizio tenevo un diario, no? Di ricordi e di immagini, cioè ogni canzone aveva un elenco di immagini, di ricordi che erano per me importanti, e visualizzare una musica secondo me era veramente un delitto. Cioè io ho ucciso la musica letteralmente, perché ognuno ha il diritto di vedere quello che vuole. Fare videoclip è veramente stato un paradosso per me, perché è un paradosso cercare di visualizzare una storia. Uno dei modi secondo me migliori per vedere la musica è la performance, cioè avere il primo piano di Sinéad O'Connor o di Bowie
che canta Heroes, cioè hai finito, cioè basta, c'è lui, vedi come muove la bocca quando pronuncia una parola, cioè è perfetto. Non devi... Poi ci sono dei videoclip pazzeschi, cioè Sledgehammer di Peter Gabriel, secondo me è un'opera straordinaria, ma anche i video dei Rem, ci sono tutti quelli che abbiamo plagiato da Michel Gondry a Cunningham, Spike Jones, insomma è indubbio Anton Corbin, che è uno dei miei miti in assoluto, hanno fatto dei lavori pazzeschi, però hanno ucciso veramente qualcosa, che è la fantasia, la soggettività della musica. E quindi per me era una sfida, un po' perché ero pagato, anzi soprattutto perché ero pagato, perché non l'avrei mai fatto. Cioè, se uno mi avesse chiesto il lavoro ideale, sicuramente non era quello di scrivere videoclip, assolutamente no. Mi pagavano per farlo e quindi io avevo tanti spunti, e poi, come ti dicevo prima, tante cose mi sono state suggerite dai musicisti perché già avevano una visione della loro musica, e dai manager. Una cosa molto importante che ho scritto anche è che molto spesso i manager aiutano, perché si occupano proprio della gestione del loro artista e quindi hanno già una visione. Attenzione, i manager non sono i discografici sono quelli che lavorano per massimizzare il profitto, cioè quindi distribuiscono il disco, organizzano la distribuzione, finanziano la produzione del videoclip, del disco ovviamente, però è il manager, un po' come il procuratore di calcio, che cerca di trovare il meglio per il suo artista, e quindi alle volte ha anche la visione, e mi è capitato di lavorare con dei manager molto molto in gamba. Una volta c'erano i talent scout, gli INR si chiamavano, no? Che erano quelli che cercavano le nuove risorse, però erano veramente molto pochi. Io nelle tante discografiche ho incontrato dei personaggi che non è che avessero un grandissimo, come io non ci ho capito un cazzo dei Luna Pop. Io ho fatto dei videoclip veramente inguardabili, per delle canzoni inascoltabili, per dei personaggi totalmente improbabili, c'è poco da fare. Io ho degli scheletri nell'armadio pazzeschi, per quello che ti dico, per me è facile riconoscere il talento in uno studente che sta facendo delle cose meravigliose magari per i suoi amici, cosa che io ho sempre amato. Cioè, quando tu fai i videoclip per il tuo amico, hai già vinto per me. Cioè, io che ho fatto cose per dei personaggi, mi pagavano per fare delle cose che dicevi, ma siamo convinti? Sì, non sentivi tu, No, ma neanche loro le sentivano loro. Cioè, veramente ho visto cose che voi umani non potete neanche immaginare. E le cose partono da direzioni molto diverse. È una combinazione, no? È un incastro, un puzzle che va a comporsi su percorsi molto molto diversi tra di loro. Ogni volta è diverso. Ti è mai successo di avere il blocco dello scrittore su queste cose? 50 specie? 50 specie. Come ti dicevo, io ho un genere di riferimento molto diverso. Ad esempio, io ho fatto un videoclip per i Marlene Kunz. Per i Marlene Kunz ho fatto 20 creatività per fare quel videoclip. 20 per quel videoclip? 20 creatività. E la settimana prima di andare sul set per girare mi hanno cambiato la canzone. Cioè, io volevo morire. Allora, ho scritto veramente l'infinito mondo, le cose più assurde, più improbabili, più inguardabili. Io mi ricordo che la cosa più assurda era un video ispirato alla zattera della Medusa, alla zattera di Medusa, e che era in qualche modo anche un video sociale, perché parlavamo in tempi non sospetti di migranti, quindi c'era questa zattera di migranti dove Marlene Kunz dovevano suonare. Cioè, secondo me era un'idea straordinaria. Poi mi hanno cambiato il pezzo e quindi non ci azzeccava più niente, e abbiamo dovuto fare un'altra cosa. Però addirittura per un altro abbiamo fatto anche 2 progetti con Cristiano Dal Pozzo, che era un altro mio collaboratore molto importante, per gli After Hours, dove Cristiano, mi ricordo, eravamo in 2 a scrivere, anche Cristiano era uno molto talentuoso a scrivere, abbiamo scritto decine di trattamenti. Quando la musica ci piaceva, il problema non sussisteva, anzi eravamo iperstimolati, ma è questo il fatto, che la presunzione, cioè io sullo scrivere, sul raccontare, sull'inventare, poi cose che non abbiamo mai fatto, non avevo blocchi. E quando cominci a scrivere una canzone d'amore, cioè non io, no? Quando ti arriva una canzone d'amore che è molto chiusa, e lì cominci ad andare in difficoltà,
però la pagina bianca, poi arrivava Gaetano e diceva, dai, come to daddy, copia questo video di Spike Jonze, allora le reference, capito? Cioè, io adesso insegno scrittura creativa, no? Ai miei studenti, gli dico come si scrive una sceneggiatura. Ragazzi, non esiste la pagina bianca è un mito. Guerre Stellari. Guerre Stellari è stato scritto di punto in bianco, è un film che lui ha voluto scrivere per avere successo, basandosi sull'eroe dei mille volti, su Campbell, sul viaggio dell'eroe, sugli archetipi. È impossibile, la pagina bianca è un mito, è solo la voglia, non esiste la pagina bianca, perché tu hai 1000 spunti, su una canzone hai 1000 spunti, sulla struttura del racconto hai 1000 spunti. Io posso scrivere un gioco che facevo con i miei figli, mi davano 4 cose assolutamente assurde, una giraffa, un cacciavite, che ne so io, un cavallo e un mazzo di carte, e io dovevo scrivere, inventare una fiaba, una storia lì in quell'istante che contenesse questi 4, e giocavo sui colpi di scena. Cioè la creatività è una cosa che coltivi, io l'ho sempre coltivata, da piccolo io leggevo come un pazzo. Mio padre mi ha fatto fare delle cose meravigliose, mi portava in mezzo agli scavi etruschi, con i tombaroli, a fare delle robe super avventurose, da piccolo. Ho sempre amato viaggiare, ho sempre amato la musica, le storie nelle canzoni, mi sono sempre immaginato storie. Quindi la mia creatività è la nostra creatività, la creatività di un essere umano è infinita, e ci sono degli strumenti che l'amplificano. Non esiste la pagina bianca. Esiste la pagina bianca quando vuoi essere autore di forza. Ma se tu mi chiedi per lavoro di scrivere una canzone per un artista pop, cioè non sono io che mi metto in gioco, capito? Mi chiedi di fare un lavoro. È per quello che io non scrivo un romanzo, perché io quella roba lì non la riesco a fare, perché la pagina bianca per me è un handicap, in quel senso. Non riesco a raccontare la storia. Per quello che devo fare le cose corte, perché non ce la faccio, perché è il mio limite, io non mi piaccio, non mi piace il mio lavoro, e quindi non riuscirò mai a scrivere il mio romanzo, non riuscirò mai a scrivere il mio film. Ma quando tu mi paghi per farne un altro, cioè Qualcosa è ti tiro mestiere, fuori, è mestiere, certo. io ti tiro fuori quello che vuoi, ho fatto delle cose lontanissime da me, che non conoscevo, perché è mestiere. Cioè, se sei uno sceneggiatore, uno scrittore, un regista, anche se vuoi, non puoi sbagliare. Cioè, se ti pagano per fare quella roba lì, se hai le risorse, e quando hai la carta bianca, nel senso la libertà assoluta, lì, cazzo, ma lì è la vita, capito? Allora a quel punto è la tua vita, sei risolto tu nella tua vita, ma entriamo in un ambito diverso, che è più psicologico che professionale. Quindi professionalmente, secondo me, il fallimento non è il fallimento, l'incapacità vuol dire che sei la persona sbagliata in quel posto, ma è difficile essere la persona sbagliata, perché non saresti lì, soprattutto al livello in cui siamo noi nel nostro settore. Cioè non ci sarà mai la possibilità che tu arrivi su un set, su una produzione, e non sei in grado di portarla a casa, perché sennò, cioè, non esiste, capito? Domani mattina facciamo un'altra cosa, inventatela. Dov'è il problema? È il mio lavoro, è l'unica cosa che so fare, però non so fare le cose per me, capito? Qui entriamo nella psicanalisi, entriamo nella professionalità, e lì, vabbè, insomma, è complicata la cosa. Com'è lavorare con artisti? Mi hai parlato prima di Cesare Cremonini, di Laura Pausini, e me ne hai parlato in modo molto positivo, quindi è una cosa molto bella. Nel momento in cui vai a creare un videoclip o comunque lavori per un artista, io mi immagino che ci sono anche artisti e artisti, cioè personalità diverse. Sì, ci sono anche delle teste dure, però devo dire che una delle cose che ammiro di più è la creatività, ed è per questo che insegno in un'Accademia di Belle Arti, perché è l'unico posto dove potrei insegnare. In una università in giacca e cravatta farei fatica. Io sono così, perché riesco a vivere in mezzo a persone stimolanti. Allora, le persone brutte esistono dappertutto, anche nel mondo della musica. Io ho incontrato delle teste da portone. Allora, non dico che trovo il bello dappertutto, però quasi. Ai miei ragazzi, quando parliamo ad esempio, parliamo di documentario, no?
Io adesso mi sono orientato molto sul documentario. Sembra che non sto rispondendo, ma sto rispondendo. Dico sempre, ragazzi, pensate ai grandi libri, ai grandi romanzi di formazione. Molto spesso raccontano delle storie veramente semplicissime, anche apparentemente avventurose, come Sulla strada di Kerouac, no? Dici, "Oh, cazzo, una storia, un romanzo sulla strada, un road movie viene fuori", ma in realtà c'è poco. Anche Il giovane Holden, cioè ci sono in questi romanzi poche cose, però sono raccontate bene perché sono oneste, sono sincere, sono dirette. Le persone sono piene di storie, sono piene di cose. E un musicista, e un pittore, e uno scenografo, e un regista, cioè cazzo sono persone iperstimolanti, capito? E quindi fai fatica a trovarti male con queste persone, perché non dico che ti metti alla pari, perché non mi sono mai messo alla pari con nessuno, appunto io l'invidia non è una cosa che provo, non è una cosa sulla quale mi metto in conflitto, quindi so riconoscere se sei una persona che può dare cose positive o cose negative, se mi metti i bastoni tra le ruote, se sei presuntuoso, insomma caratteri difficili li ho incontrati, perché però a quel livello io onestamente, poi più in alto vai più sono squisiti, è una cosa incredibile, più basso vai e più trovi gli stronzetti. E qualche stronzetto, adesso non voglio fare i nomi, però l'ho incontrato, però molto basso. A livello alto io non ne trovo, cioè non riesco a riconoscere. Adesso ho lavorato con Andrea Chimenti, l'ultimo videoclip che sono riuscito a fare, no? Che era un artista che io ho adorato, e nel momento in cui mi hanno chiamato per fare un video per lui, abbiamo fatto questo video che ho fatto con dei miei studenti ancora una volta, per il suo pezzo Beatissimo, cioè a parte che ha una voce della Madonna, cioè lui ha cantato con David Sylvian l'ha scelto tra gli artisti italiani perché aveva una voce, ha una voce impressionante, ma come cazzo fai a non stimare queste persone? Ma stimo anche te, capito? Non è che stimo David Sylvian, Chimenti perché ha lavorato con David Sylvian, o Giulio Casale, altra persona straordinaria, attore, cantante, che mi ha regalato la sua voce per l'ultimo capitolo della mia trilogia della seduzione, che è una persona meravigliosa, cioè parlare con loro è condividere momenti di vita anche diversi, anche condivise, perché insomma siamo anche molto vicini a livello di età biologica, però come ti dicevo prima, per raccontare storie devi sapere ascoltare. E la storia che mi stai raccontando tu, la storia che mi racconta lui, la storia che mi racconta ogni mio studente, è una storia comunque interessante, perché tutti quanti hanno delle storie interessanti. Su dei musicisti, su dei personaggi che hanno avuto. Allora, è chiaro che magari diventano un po' monotematici. Questo è il difetto. Io mi ricordo di un'intervista lunghissima che abbiamo fatto a Zucchero, sempre con Gaetano, personaggio pazzesco, Zucchero. Però parlava di musica, capito? Cioè lì fai fatica a farli uscire da loro. Cioè, a me Gaetano aveva chiesto: devi cercare di tirar fuori qualcosa di personale di Zucchero, e lui portava sempre verso la musica. Ma cazzo, ha lavorato con tutti, è uno degli artisti più stimati al mondo, e per forza ti porta lì. Lo stesso vale per gli attori, no? Gli attori ti portano verso gli attori, i musicisti ti portano verso la musica, e quindi questa volta no, non ti ho proprio risposto. Cazzo, la domanda qual era? La domanda era: ti sei mai trovato nella situazione in cui per te è stato difficile gestire, collaborare, dirigere, scrivere me ne hai già parlato, con qualche artista di un certo livello? Perché nella testa, almeno mia, chissà perché, io ho l'immagine di questo artista che proprio vive l'artista, quindi è poco presente, No. aspetta l'ultimo momento per arrivare, si aspetta le cose fatte così. Guarda, come io sono. l'unica cosa che ho veramente imparato è che qualsiasi artista è una persona, prima di tutto. Per quello che ti dicevo, non faccio differenza tra uno studente e Biagio Antonacci. Cioè, una delle cose che non dovresti mai fare è lavorare con qualcuno che ami veramente dal punto di vista artistico. Questo mai. L'ultimo concerto importante che ho visto è stato quello dei Depeche Mode. Prima ero andato a vedere Nick Cave. Cazzo, se Nick Cave mi chiamasse, o Dave Gunn mi chiamasse per fare un videoclip, io sarei terrorizzato. Il discorso dell'artista è una persona, e ti cade,
Perché quando tu conosci una persona umanamente non è più il mito. Un conto è il mito, un conto è l'artista. Non esistono gli artisti, sono persone. David Lynch, Spielberg, Greenaway, che cazzo ne so io, un grande fotografo, sono tutte persone normali che mangiano e cagano e hanno un sacco di debolezze. E quando tu conosci una persona, la vedi sul water, se tu caghi con una persona, non è più quella roba lì. Se tu ascolti, prima parlavamo del concerto dei CCCP che sarà qua dietro, no? Che finalmente andrò a vedere. Cioè, per me Giovanni Lindo Ferretti è sempre stato un mito. No, l'ho incontrato al Pedro, l'ho intervistato e devo dire che Giovanni Lindo, insomma, è sempre stato un personaggio abbastanza, ed è soprattutto in quella fase in cui ancora non li frequentavo, non andavo a casa loro. Io sono andato direttamente a casa di alcuni artisti, sono andato a casa di Celentano. Quando vai, sono andato a casa di Laura Pausini, a casa di Cecchetto, a casa dei produttori, sono andato a incontrare il capostruttura della Rai, ho parlato, siamo andati a Sanremo, ho conosciuto Mogol, sono andato al Cezzi di Mogol. Cioè, quando mangi con loro, cioè, sono persone normalissime, quindi non puoi avere quella... siamo pari, loro, ok, hanno fatto qualcosa di più importante, sono più bravi, più ricchi, più famosi, ma sono persone come te. Non hanno niente in più di Massimiliano, in più di Davide, in più di Tina, in più di Bianca o di Chiara. Sono persone, capito? Sono tutte persone che... O di Nicolò, questa maglietta che indosso è una maglietta che ha fatto un mio studente, che è stato uno dei miei primi studenti, che ha fatto un progetto in stop motion quando ero ancora a Verona, no? E adesso disegna, è diventato un po' famoso come Giancarlo, anche Giancarlo, insomma, direttore artistico del teatro Olimpico di Vicenza. Sì, sì. Abbiamo mangiato insieme. E non è. Quando l'ho conosciuto gli ho detto sei uno stronzo, ho avuto la soddisfazione di dirgli sei una grandissima testa di cazzo, sei l'unica persona che ho invidiato in vita mia, ti ho conosciuto, adesso sono contento perché finalmente ho potuto dire, ma adesso sei una persona normale, capito? Adesso ti amo perché ho potuto dirti che sei uno stronzo. Se vedessi David Lynch, probabilmente se riuscissi a entrare in confidenza con lui, potrei dirgli sei uno stronzo perché sei un cazzo di genio, e a quel punto mi sarebbe già sceso, capito? Siamo esseri umani. Il mito, secondo me, è qualcosa è altro. È qualcosa di non realistico, cioè dobbiamo capire che siamo fatti tutti di carne e sangue, capito? E merda, perché siamo fatti anche di merda, cioè facciamo anche delle cazzate. Io mi ricordo con Godano, che è una persona che ho amato alla follia, quando abbiamo lavorato insieme, insomma, ho conosciuto il suo lato umano, come Manuel Agnelli o come la Cruz. Siamo persone, io amo le persone, le odio perché sono sociopatico, perché faccio fatica a stare in mezzo alla gente, però quando conosco le persone le ascolto, perché come ti dicevo, per essere un grande raccontatore di storie le devi ascoltare, devi saperle leggere dappertutto, ma metterle su un altare è un'altra cosa. È per quello che fai fatica in tutto, con la politica, con la religione, perché non c'è niente che sta là sopra. Siamo tutti lì. Minchia, che cazzo stiamo andando nella filosofia? Torniamo nel pratico. Ah. Come fare il professore oggi nel 2024 e insegnare video? Allora, è facile perché, come ti dicevo, ci sono già dei talenti pregressi, quindi con i ragazzi sfondiamo delle porte aperte. Come ti dicevo, c'è molta presunzione da parte loro. Io sono molto, come dire, fortunato perché adesso le tecnologie sono approcciabili. Sono capitato tra l'altro adesso io sono in cattedra a Venezia con un direttore finalmente che ha capito l'importanza di quello che facciamo, che ha sempre valorizzato il lavoro dei docenti, quindi mi trovo in un ambiente assolutamente favorevole. E si vede che i linguaggi si sono molto evoluti, nel senso che sono diventati, come dicevamo prima, molto più raggiungibili. Esistono 1000 modi per aggiornarsi, soprattutto sulle nuove tecnologie, perché io quello faccio. Se insegnassi letteratura i problemi sarebbero molto diversi, perché il bello del mio lavoro è che insegno qualcosa di bello a gente motivata e che è interessata.
e quindi per me è facilissimo, sono curiose, motivate, affascinate. Il discorso della seduzione di cui ti parlavo prima dipende molto da me, insomma, dipende molto da noi. Ci sono dei cattivi professori ovunque, devo dire che li vedo in tutte le scuole in cui ho insegnato e in tutte le scuole che ho frequentato ho trovato comunque dei cattivi professori, ed è un danno grandissimo, perché secondo me la scuola, adesso faccio il pippone sulla scuola, è il punto di partenza di tutto. Cioè se noi riformassimo seriamente la scuola potremmo cambiare veramente tutto, la classe politica, la classe dirigente, perché i ragazzi si formano, gli artisti, se noi sapessimo far bene scuola. È difficile far bene scuola perché mancano le strutture, mancano i finanziamenti, a noi mancano tantissime cose. Abbiamo dei numeri folli, io ho classi da 150, 180 studenti al triennio, quindi come cazzo fai a fare ripresa, montaggio? Si riducono molto i numeri nel biennio, però capito, la perfezione è lontanissima. La scuola ha bisogno di tantissime cose e dovremmo essere molto più numerosi. Noi dovrebbero essere molto più pagati i professori, non perché io sono un professore, però in produzione quando lavoravo guadagnavo molto di più di un professore, di quello che guadagno adesso, quindi è vergognoso. Siamo demotivati, capito? Io lo faccio perché è ancora una cosa che amo, cioè quando smetterò di amare l'insegnamento smetterò di farlo, spero, e i ragazzi sono veramente bravi, cioè, poco da fare, poco da dire, sono curiosi, sono affamati, sono generosi, sono... non tutti, ma insomma su 150 ce ne sono tanti che sbagliano strada, ma sono quelli che la strada non la faranno, cioè purtroppo è così, ma non l'avrebbero fatta comunque. Cioè tante persone non riescono ad arrivare, secondo me se tu vuoi arrivi da qualche parte. Anch'io io non mi sono mai posto il problema, per fortuna, ho avuto molta fortuna, però come dicevi anche tu prima, la fortuna te la crei anche. Cioè io ho sempre creduto in questo, una cosa, io sapevo che avrei dovuto fare qualcosa nell'unica cosa che mi piaceva, che era raccontare. Alla fine ho raccontato, capito? Hai trovato i modi. Ho trovato il modo e non ho mai accettato compromessi. È una cosa che mi è costata molto anche a livello personale, purtroppo, perché non è stato facile. Ti dicevo prima che il nostro non è un mondo, cioè passare dalla produzione all'insegnamento a livello economico Cambia. lo sai perché anche tu insegni un po', no? E quindi sai e tieni conto che le cattedre non cambiano la vita, cioè cambia il precariato, perché io ho fatto 18 anni di precariato, cioè sono arrivato a 55 anni a prendere la cattedra. Di che cazzo stiamo parlando? È scandaloso. Nel nostro settore è una cosa vergognosa, per quello che ti dico che la scuola andrebbe presa, buttata nel cesso e rifatta da zero. Ecco, io voglio fare il ministro dell'istruzione, voglio buttare via tutti e cambiare, io in questo potrei essere. Ti faccio una domanda molto a bruciapelo, dimmi un po' cosa ne pensi. Io ho mia mamma che è professoressa, ok, in una scuola superiore e ha visto un grandissimo cambiamento anche nel rapporto dei ragazzi e non posso dire in meglio, nel senso che la vive sempre in modo più difficile, cambia anche la modalità di approccio e cambia come loro si pongono anche rispetto a lei, come tutta la scuola si pone rispetto ai professori, eccetera. Questa cosa è data dai ragazzi, quindi un cambio generazionale, l'accesso a informazioni, eccetera, o è data dalla scuola o è un cane che si morde la coda? Inizia uno e continua l'altro. Secondo me c'è sempre stata. Cioè, io ho veramente più di 20 anni di didattica alle spalle. È vero che è cambiato il modo in generale di percepire, di pensare, di scrivere, di credere, di leggere, cambia tutto. Cioè adesso io ho gli studenti cinesi che mi fanno le tesi con l'intelligenza artificiale e lo so, lo si vede, cioè scrivono meglio di un filologo. Allora, noi abbiamo cominciato che non c'era internet. Io quando ho fatto la mia tesi non avevo internet per documentarmi, per vedere i videoclip, dovevo andare a... Allora, è inutile pensare che le generazioni rimangano uguali. Un po' invecchiamo noi e quindi ci rincoglioniamo. Non che tua madre si stia rincoglionendo, assolutamente no, però ci allontaniamo molto, c'è un grandissimo distacco. Però anche mia figlia, che adesso ha 19 anni, che si è iscritta a psicologia, mi dice che in sua cugina, che è molto più piccola, vede una differenza epocale, e mio figlio, che è più grande di lei di pochi anni, vede in sua sorella una differenza sostanziale. Quindi è una cosa ovvia che ci sia una differenza.
Che si stiano instupidendo le persone? Può darsi. Che stiano perdendo? Ma sì, perché stiamo perdendo tutto, no? Come ti dicevo prima, è tutto facile, è tutto accessibile, siamo arrivati a TikTok, siamo arrivati ai social, siamo arrivati ai contenuti brevissimi, siamo arrivati al tutto fatto da tutti, siamo arrivati ai miti molto discutibili, no? Adesso vogliamo diventare tutti influencer, anch'io voglio diventare influencer, vaffanculo, cioè perché cazzo devo fare il professore all'università quando posso fare l'influencer? Voglio diventare miliardario facendo il self-publishing. Perché no? Cioè, la gente ha queste cose, una volta tutti calciatori a velini, adesso tutti influencer. Adesso anche gli influencer hanno dei problemi, cominciano ad avere dei problemi. Quindi stiamo correndo dietro a qualcosa che sta mutando per forza perché il mondo cambia e quindi è vero che le generazioni cambiano, è vero che aumenta la distanza. Adesso ma perché siamo noi che siamo diversi da loro, capito? Non è che non è che possiamo dire siamo meglio perché siamo di più. Noi abbiamo dato, abbiamo avuto, cioè io sono felicissimo, io ho avuto tantissime vite, è inutile, cioè io l'ho detto, io sono a posto con me stesso, dovessi morire oggi, sono a posto. Non posso giudicare i ragazzi adesso perché sono diversi da me, perché hanno appunto dei riferimenti diversi. Adesso il mondo è loro. Le ultime elezioni io non sono andato a votare. Ho detto non mi sento rappresentato da nessuno, però a mia figlia che non aveva mai votato ho detto devi andare a votare tu, capito? Perché io ormai ci ho provato a cambiare il mondo e non l'ho cambiato proprio per niente. Adesso siete voi che lo dovete cambiare. Se io ti giudico pensando che tu sei meno di me, perché hai avuto internet, perché hai avuto accesso facile all'informazione, perché fai i podcast, mia figlia fa i podcast, io sono qua a fare un podcast e mia figlia di 19 anni fa i podcast, capito? Ho sbagliato già io in partenza, ho perso in partenza perché non ti sto ascoltando, stai cambiando, sei diverso, siamo diversi, ma non possiamo fermare il cambiamento. Leggono meno, guardano meno il cinema, come ti dicevo a lezione ogni tanto cito dei film, una volta con Kubrick alzavano le mani, adesso manco con quello. Quarto potere, dopo mi chiedono, prof, quali sono i film che dovremmo vedere? Tutti. Cioè, da dove iniziamo ragazzi? Cioè, conoscete 4 film, cazzo. Non è che sono meglio io di loro perché perché ho conosciuto Peter Greenaway. Ho l'autografo di Peter Jackson, tutti Peter. Cioè, non sono meglio perché ho lavorato, sono andato a casa di Celentano. Cioè, chissà loro cosa faranno, capito? Magari andranno sulla luna. Cioè, Cos'è la cosa che vedi e che magari è evoluta nel tempo che li tiene più attivi nella tua materia, cioè nella materia video? Cos'è che vedi che fa scattare quella seduzione, quell'ammaliamento nel dire io ascolto Carlo e questa cosa mi interessa? ma forse la facilità nel fare, che non è una cosa che hanno capito pienamente. Cioè, come ti dicevo, io arrivo dal VHS. Loro vedono che se si concentrano riescono a portare a casa facilmente le cose. Questo piccolo evento degli Oscar, no? Loro hanno avuto meno di un anno, hanno avuto 8 mesi, ma neanche 6 mesi a disposizione. E in 6 mesi hanno scritto, hanno girato, hanno montato e hanno presentato e hanno premiato i loro lavori. Cioè è una cosa impressionante se ci pensi. Per noi era impossibile e loro se ne rendono conto perché hanno la fotografia digitale ha dato la possibilità di verificare istantaneamente, cosa che noi non potevamo avere. Cioè io in tutti i miei lavori ho messo qualcosa in pellicola perché volevo l'8 mm, no, il Super 8, volevo avere questa incognita, questa estetica meravigliosa. Allora adesso la possono verificare e per loro questa immediatezza è in qualche modo una certezza che sono capaci. Se poi viene anche riconosciuta, perché poi ci sono tantissimi ambiti in cui questo loro lavoro può essere riconosciuto, ci sono un sacco di concorsi, un sacco di contest, un sacco di cose, anche l'autoproclamazione, cioè il fatto di buttarsi sui social, di avere i like, di avere un riconoscimento, di avere in qualche modo dei follower, ti dà il senso di aver raggiunto un risultato, cosa che per noi era impossibile, capito? Noi eravamo nella frustrazione, io ho scritto il mio primo romanzo, non l'ho mandato a decine di case editrici e ho aspettato mesi e ancora non ho ricevuto il no dalle case editrici. Invece adesso tu fai una cosa, hai 1000 like, hai 10.000 follower, hai una corrispondenza immediata e i ragazzi se ne rendono conto. Infatti nel nostro mondo, nel nostro ambito che è quello
multimediale, no? Nuove tecnologie per l'arte. Adesso non è che noi facciamo social, però insomma molti finiscono a fare i social media manager, capito? Ed è una roba sulla quale sono bravissimi, cazzo, io mi faccio spiegare da loro, ragazzi, poi mi vengono appunto a dire, io ho 2 miei studenti a Brera che mi fanno da consulenti, oltre ai miei figli, come ti dicevo prima, continuano a dirmi, no, non devi fare così, devi andare su YouTube, cazzo, che cazzo continui a fare TikTok in verticale, non hai capito niente, sei un boomer, no? Boomer, questa parola che continuano a ripetermi, è vero, cioè, capito? Loro hanno nel mio settore, nel nostro settore, hanno il mondo davanti e non sappiamo dove cazzo possono andare. Io ho fatto sto libro con Midjourney, con l'intelligenza artificiale e con Canva, cioè niente che sapevo, roba che ho imparato in 2 giorni, in una settimana, e giocando con i prompt, facendo le immagini, le fotografie di Mapplethorpe o di Ansel Adams con Midjourney o di Basilico, cioè di che cazzo stiamo parlando? Cioè riescono ad avere delle cose, è che gli manca l'idea, gli manca la conoscenza. Se loro capissero questa cosa qua, sarebbero irraggiungibili, capito? Per quello che ti dico che se noi con questa consapevolezza maturata negli anni e con i calci in culo arrivassimo ad avere queste robe qua a disposizione, saremmo dei geni. Perché ma sono 2 cose che non possono stare insieme comunque, perché loro hanno bisogno di avere la cazzimma, di imparare e di avere la consapevolezza. Adesso hanno gli strumenti e li mettono in pratica subito e secondo me capiscono che valgono perché hanno il risultato immediatamente, cosa che per noi era un po' più difficile. E qual è il modo che tu hai per tenerli lì, per tenerli attenti, per tenerli presenti, per fargli capire questa cosa? Minacciandoli. No, sto scherzando. Ma è molto semplice. Io a lezione, la prima lezione gli dico, ragazzi, voi siete qua per voi e non per me. A me non me ne frega un cazzo. Cioè, se voi volete stare a casa, se tu c'hai l'amorosa, vuoi andare a trombare, se tu hai Venezia, vuoi andare, se lo fai per te, hai capito. Se lo fai per me, non hai capito un cazzo. Cioè, a me non interessa che tu abbia il voto alto, il voto basso. Io il voto te lo do. Tu mi dici, vuoi un 18 adesso? Il primo giorno di lezione, io ti do 18. Ti basta. Sei contento di aver pagato i tuoi genitori che pagano per te, di esserti iscritto all'Accademia di Belle Arti, di aver vissuto gli anni migliori della tua vita pensando ad altro, giocando con il telefono, facendo cose? Sei contento? Beh, questo vale 18 per me. Vuoi la lode? Dimostrami che sei in grado di fare la differenza. Quindi fallo per te. Domani, fra un anno, io non esisterò più nella tua vita, capito? Sarò il tuo, professore, ti ricorderai di me perché ormai ovunque vado incontro persone che nel nostro settore lavorano, no? Come ti dicevo prima, la fortuna vuole che su migliaia di studenti che ho avuto, tanti sono andati avanti, no? Perché? Perché lo volevano loro, non perché lo volevo io. La differenza tra me e un professore delle superiori, o peggio ancora delle medie, è che tu sei lì per te, non per me. Mentre alle superiori alle volte sei obbligato, io ero obbligato ad andare a scuola, no? Quindi odiavo Certo. tutti perché ero obbligato ad andare a scuola. Nel momento in cui sono arrivato all'università io ringraziavo i miei professori perché mi rendevano in qualche modo ricco attraverso la loro esperienza e quando i ragazzi lo capiscono sono a posto, cioè tu lo fai per te, non lo fai per tombola, lo fai per te stesso e quando uscirai da qua con un lavoro che ti soddisfa sarai contento. Quando arrivano da me in revisione dico ti piace? No. Che cazzo ti devo dire? Tu vuoi andare in giro nel mondo con questo lavoro qua? Secondo te ti rappresenta? Tu sei questa cosa qua? Per te, non per me. Io ti posso dare un voto, è un numero, non serve un cazzo. Io mi sono diplomato col minimo e mi sono laureato con 110 lode in lettere e filosofia. Io sono dottore in lettere e filosofia, tombola, dottore in lettere e filosofia con 110 lode. Perché? Perché ci ho creduto, capito? Perché ero convinto che quello lo facevo per me, non lo facevo per i professori. Io l'ho fatto per me, capito? Tutte le cose, tutto il mio ritaglio, il mio percorso, l'ho costruito perché volevo in qualche modo dimostrare a me stesso che ero capace, che avevo sbagliato prima ma che lì ero capace. E cazzo, tutto quello che facevo lo studiavo non lì, ma lo studiavo con tutto quello che era intorno alla materia, in modo da farla mia. Dopo non mi ricordo più un cazzo, però nel momento in cui ero lì lo facevo, capito? Ci credevo e alla fine ho fatto la differenza. I ragazzi devono imparare questo, che le cose vanno fatte per se stessi, non per i professori, soprattutto all'università, è quello il bello dell'università.
che non hai questa roba che loro li devi prendere come degli imbecilli. Non sono degli imbecilli, ragazzi, e lo dimostrano, cazzo, se lo dimostrano. E sono contento di aver trovato questo ruolo di docente, perché nella frustrazione di trovare persone sempre più brave non ho ancora questa cosa dell'invidia, capito? Non sono invidioso dei miei studenti, se sono più bravi di me io gli dico cazzo bravo, io lo dico, cioè sei bravo, cioè di questo hanno bisogno le persone, di qualcuno che li motivi. La mia onestà intellettuale sta in questo, nel dire ragazzi, se voi volete raggiungere un buon risultato io ve lo riconosco, perché è così, cioè quando voi siete bravi io chi sono per non dirvelo? Perché dovrei affossarvi? Cioè quei professori che ti dicono ti preparo alla vita e quindi ti do le bastonate adesso, è vero, concordo, c'è sbirro buono e sbirro cattivo, capito? Io farò lo sbirro buono, però a me mortifica l'idea di essere cattivo con una persona per farla crescere, cioè quella roba militare, no, cioè lo fa un altro, ci sono quelli che lo fanno, va benissimo, io non lo faccio. Qual è stato il momento per te più strano che ti sei trovato ad affrontare con un ragazzo, in modo positivo o negativo? No, allora a me è capitato una cosa che sì, mi ha stranito, però insomma in realtà non ne ho di momenti strani. Ho fatto piangere delle persone, questo sì, ho fatto piangere delle ragazze perché per questa cosa qua, no? Perché queste persone le ho messe davanti al loro lavoro e gli ho detto guarda, secondo me questo non è un lavoro creativo o qualcosa del genere, no? E mi sono reso conto di quanto è delicato il nostro lavoro, capito? Cioè puoi distruggere una persona, ma lo pensavo onestamente, eh? Ma non è che gli ho detto fa schifo il tuo lavoro, ho detto non è un lavoro creativo, capito? Wow, distrutte. E questo mi ha messo molto in difficoltà, onestamente, perché io voglio continuare a essere onesto, non voglio illudere le persone, perché insomma alle volte riesco a farlo bene, mettendo tutto sull'ironico, no? Cioè, ti dico, ma questo lavoro fa cagare, cioè c'è poco da fare, perché insomma, sono anche molto, come dire, largo di manica, devo dire, perché appunto con questa cosa secondo me bisogna motivarle le persone. Cioè, io mediamente vedo un impegno spaventoso nei lavori che fanno i ragazzi. E le capacità e il talento sono un'altra cosa rispetto all'impegno. Alle volte premio molto l'impegno. E alle volte però dico, cazzo, sei bravissimo, sei bravissima, però non c'è creatività, non sei creativo, sei un tecnico, sei bravissimo tecnicamente, ma non sei creativo. Cioè, c'è poco da fare. Cioè, se il mio ruolo è quello di esserti da guida, ti devo dire che io qui magari sbaglio, però io qua non vedo creatività, io vedo mestiere, vedo tecnica, bravissimo, bravissima, ma non sei una persona creativa, mi stai raccontando una cosa che è stata detta 1000 volte, non stai aggiungendo niente di nuovo e vedo che ci sono rimaste male delle persone, soprattutto ragazze, adesso non voglio farne un fatto di genere, però insomma, magari sono più fragili, ma sai perché? Perché poi me l'hanno detto, non è che ho fatto piangere 1000 persone, però è successo perché è un fatto di stima, no? Quando una persona ti stima e tu in virtù di questa stima metti in discussione la loro capacità, cazzo, fai del male. E questo è pericoloso, cioè anche un docente rischia di fare dei danni. Oh, vabbè, casino, non puoi più fare niente, capito? Però è una cosa negativa che mi ha colpito. Per il resto Hai cambiato approccio o modo dopo che ti è successo? O hai solo preso consapevolezza di ho questa preso cosa? consapevolezza di questa cosa, come anche di tutte le varie problematiche che ci sono allora, quello del professore è un ruolo molto delicato, no? Perché hai persone che hanno vari problemi, no? E noi non abbiamo gli strumenti per affrontarli. Cioè persone che hanno il deficit di attenzione, persone che hanno tante altre patologie meno visibili, no? E noi non siamo preparati, capito? Ti arrivano lì, magari sono straordinariamente creativi, perché a me capita di riconoscere, fai fatica, no? Visto da vicino nessuno è normale. Cazzo, in un'accademia c'è nessuno di normale. E in questa cosa devo dire che stiamo cercando di fare qualcosa, ma non ci sono strumenti. Ed è una cosa molto delicata perché mi rendo conto che è una responsabilità molto grande.
Ed è per quello che non riesco a essere stronzo fino in fondo, se non con me stesso. Con me stesso sono molto poco indulgente, ma con i ragazzi no, perché sono tutti i miei figli alla fine. Cioè non riesco a essere distruttivo come vorrei. Alle volte vorrei essere veramente quello stronzo, perché è meraviglioso essere stronzi. Lo stronzo è il dono del no. Il dono del no è una cosa che una volta mi avevano dato e io ho detto, boh, che cazzo, dammi i soldi, che cazzo mi dai il dono del no? Sono andato perché ho fatto cose strane nella mia vita, no? E vado da questa qua, non sto a spiegare bene che cos'è, è meglio così, mi fa, ti do un dono preziosissimo, ti do il dono del no. Saper dire di no, cazzo. Ho capito, dopo anni, quanto è importante saper dire di no, ho capito? Essere stronzi, dire di no. A me manca questa cosa. In questo dovrei cambiare. Non sono ancora riuscito a cambiare, dovrei diventare molto meno sensibile. Sono troppo sensibile. È come la sensibilità è una cosa molto pericolosa. Però ti aiuta perché la sensibilità è la mia materia, capito? La sensibilità mi aiuta a catturare le cose, a vederle anche dove non ci sono. Adesso sensibilità, sei sensibile nel senso che sei poroso, no? Catturi, non sei un respingente, sei una persona che reagisce in un modo o nell'altro, e questo è una ricchezza secondo me. Dovrei essere meno sensibile perché rischio di aver paura di tutto quello che tocco, capito? E questo è faticoso. Carlo, qui da noi, esatto, qui da noi quando sei arrivato hai ritrovato una cosa che avete usato tempo fa con Massimiliano e Alessandro. Hai voglia di tirarla fuori? Questo è un feticcio che mi vorrei portare a casa veramente. Questa è l'accrocchio, l'oggetto che hanno usato Massimiliano e Ale per fare le riprese a 360 gradi, che è uno dei diversi progetti di videoclip che ho fatto con i ragazzi, no? Al tempo era abbastanza complesso, no? Adesso usi una camera che gira a 360, e qui bisognava avere questo cage per collegare le immagini. A me piaceva l'idea di fare un videoclip che finalmente avesse più a che fare con il percorso dell'accademia, no? Volevo fare una cosa più sperimentale e Massimiliano è arrivato con questa idea, no? Che voleva fare le cose a 360 gradi. Al tempo non era così diffuso, così facile, appunto lo dimostra questo accrocchio assurdo, e mi ha incuriosito molto. E ho detto, cazzo, sai che c'è? Il prossimo lavoro, appunto, fatto per i Seta, che sono questo gruppo di amici che adesso si sta sciogliendo. Luca, perché sciogliete i Seta? Che sono questo gruppo di Cerea, grande amico Luca, è diventato quasi un fratello per me, e volevamo fare una cosa completamente sperimentale. È un po' complicato, perché la cosa che complica la vita è che il 360 non è fruibile nei canali normali. E quindi, al di là del fatto tecnico, di cui io non avevo minimamente idea, e quindi Massimiliano, un mio studente, con il suo collaboratore, sono riusciti a trovare le soluzioni tecniche. Io dello stitching, era una parola che, cioè, stitch, per me era Lilo e Stitch, sticcioso era un aggettivo per una cosa fastidiosa, quindi figuriamoci a livello tecnologico. Avevo bisogno proprio di un espertone, di qualcuno che fosse in grado di realizzare questa cosa, e l'idea però era molto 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 interessante perché riuscire a girare in piano sequenza con uno spazio tridimensionale dove far convivere diverse performance dello stesso gruppo che fa azioni diverse, poi citando Bob Dylan, citando tantissime altre cose che facevano parte un po' della nostra esperienza, mettendo dentro anche i tessuti aerei, le scritte, le video installazioni, perché poi abbiamo messo anche una video installazione per te. Insomma, finalmente ho detto faccio un videoclip sperimentale come avrei voluto fare. Quindi secondo me è stato un punto di svolta molto importante. Bellissimo anche il progetto collaterale, perché essendo un video che poteva essere fruito solo su internet, contemporaneamente Valentina e Chiara, che erano altre due studentesse sempre lì a Venezia, hanno fatto un video normale che poi poteva essere usato anche in televisione o comunque su internet senza la navigazione a 360 gradi. Quindi c'era un video nel video, un progetto nel progetto. Poi la cosa appunto ha preso piede e ha preso forma anche nel libro, no? Che appunto è il paradosso dei videoclip, che contiene anche i videoclip attraverso i QR code.
abbiamo cercato di esplodere l'idea del libro testuale con l'esperienza anche dei video che vengono poi mostrati attraverso le piattaforme come dire ufficiali, perché poi il problema dei diritti, non ti dico per avere la fotografia in copertina mi hanno fatto diventare deficiente, però il problema dei diritti è una cosa molto importante. Però su questa cosa secondo me era la quadratura del cerchio, cioè riuscire a mettere insieme un'esperienza artistica con l'esperienza professionale in maniera compiuta attraverso un gruppo di studenti. Lì ho veramente raggiunto a livello di, come dire, progettualità videoclip, non dico il video più bello, però l'esperienza più totale che mi ha veramente gratificato. Meravigliose tutte le persone che hanno collaborato su quel set e finalmente sperimentazione a livello puro, cosa che non mi era mai capitata. È così che dovrebbe essere il lavoro. Per me è stato uno dei lavori più belli e più gratificanti che ho mai fatto, proprio perché mi sono trovato a casa con tutti. Bellissimo. Ti ringrazio di questa apertura che stai avendo, di questa onestà che stai avendo e che hai portato qui nel podcast. Io ti chiedo, per andare appunto verso la conclusione della puntata, se venisse da te un ragazzo spassionatamente, fuori dal contesto, fuori dal tuo corso, che ti chiede cosa devo fare per intraprendere questo percorso, cosa gli diresti? Che è una richiesta estremamente generica. È estremamente complicata. Allora, le cose che dico è fai le cose, cioè nel senso che adesso hai 1000 modi per esprimerti, devi pensare autonomamente. La scuola aiuta perché ti dà comunque un punto di riferimento, un punto di partenza, dei punteggi, purtroppo contano anche quelli, e quindi sicuramente questo aiuta, però adesso l'unico modo è fare. Avendo le possibilità potete produrre dei cortometraggi, produrre dei progetti fatti e finiti, dovete assolutamente mettere le mani nella merda, lo dico. E poi ci sono delle scuole che ti garantiscono le entrature, cioè una scuola, le accademie purtroppo non ti danno il biglietto da visita per entrare nel mondo del lavoro. Ci sono scuole come il Centro Sperimentale, come la Civica, come la Paolo Grassi per la recitazione, che ti mettono in contatto con il mondo dei professionisti, e quello è il viatico migliore. Oppure fai la gavetta, no? Se vuoi fare cinema è molto più facile, se vuoi fare produzioni televisive vai a Milano e vai a fare il portaborse, vai a fare il runner, vai a fare il data manager. Piano piano fai carriera entrando nei meccanismi, però per come sono fatto io fai cortometraggi, fai opere di videoarte e cominci a battere i festival, a battere, la visibilità c'è, capito? Come ti stai costruendo una visibilità sui social, su TikTok, Instagram, te la puoi fare anche su internet facendo delle cose che ti rendono in qualche modo visibile. Parallelamente ti porti a casa un titolo, che è un diploma, che in qualche modo aiuta un riconoscimento. È molto difficile imporsi, cioè o sei un talento pazzesco, sei bravo a venderti, sei bravo a parlare, altrimenti devi farti la reel te la fai da solo e attraverso l'impegno nelle ore e nei percorsi di studio. Cioè come devi farti un portfolio quando fai grafica e tante altre cose, e nel video ti devi fare una showreel, e la showreel te la puoi fare. Bellissimo. Ti ringrazio di essere stato con noi, ti ringrazio di averci parlato di tutte queste cose e spero di vederti quando magari ci sarà un cambiamento di vita. Nel momento Magari in cui... però non sono più in target, magari sono diventato ci penseremo un filosofo zen. Un filosofo zen, però non si sa mai. L'importante Chissà. è che abbiate tante persone che magari sono passate anche da me, che vengono qua. Cioè io quando ho visto Massimiliano ero orgoglione, cioè, perché è qualcosa sulla quale senti di aver messo un piccolo seme, quindi Bello. questo mi piace. Bene, sono contento. Grazie di essere stato qui con noi, Carlo. Noi ci vediamo o ci sentiamo nella prossima puntata di Behind the Video. Ma a me lo vieni a dire che lo insegno ai miei studenti: guardate che non comprate le macchine fotografiche se dovete fare documentari o la recita di Babbo Natale. Già. Quindi io parlerò tutta la giornata così. Sì, se possibile. Ciao. Grazie per averci seguito fino a questo punto. Scrivici nei commenti cosa ti ha colpito di più di questa puntata e quali domande vorresti fare ai nostri ospiti. Attiva la campanella per restare sempre aggiornato e condividi questo video. Ci puoi seguire su tutte le piattaforme streaming e social.
Trovi il link in descrizione.